La carovana degli abruzzesi, in larga parte a Quilani, è stata numerosa per la seconda giornata del 6 nazioni a Roma. L'Italia ha affrontato l'Inghilterra e abbissato la sconfitta di Parigi, ma con notevoli distinguo. La prima gara casalinga degli azzurri è infatti preceduta dal consueto mix di colori e musica, i tifosi inglesi si riversano in massa per ogni village e gli italiani non sono da meno. La prestazione della settimana scorsa contro la Francia lascia ben sperare. L'ottimismo dei tifosi italiani non viene tuttavia ripagato dalla prestazione della nazionale. A un primo tempo equilibrato segue una seconda frazione di gara totalmente imbarazzante, durante la quale gli ospiti inglesi mettono in difficoltà la banda di Brunel su ogni fondamentale. La svolta della partita avviene intorno al quindicesimo del secondo tempo. Dopo un'ora abbondante di equilibrio, gli azzurri cominciano a cedere fisicamente e una meta di rapina dei giocatori britannici è il preludio del crollo mentale di Paris e compagni. Una squadra all'Italia fortemente rimaneggiata dagli infortuni subiti durante il primo tempo. La gara termina così con un netto 9 a 40. Tutti abbiamo commesso dei errori, però non si sono stati bravi a controbattere sul piano fisico il loro gioco e poi abbiamo sbagliato un po' la gestione del possesso in certe zone del campo e abbiamo aggiunto pressione su noi stessi. Poi loro sono stati bravi, alla fine hanno segnato due o tre metri su palle perse nostre e poi dopo quando sono andati via col punteggio non siamo più riusciti a starsi dietro. Nel primo tempo ci sono state delle difficoltà con la Mischia che hanno portato poi a una punizione per l'Inghilterra. Come mai? C'è stata una punizione, penso che nel primo tempo comunque 50-55 minuti anche Mischia e tu sono andati abbastanza bene. Abbiamo preso un calcio contro, abbiamo messo in difficoltà in altre occasioni, abbiamo preso uno a favore dalle terze linee che si è staccata perché comunque stavamo spingendo. Dopo abbiamo sofferto forse un po' troppo nel secondo tempo, un po' col calo generale.